Inizia la competizione femminile di pesistica paralimpica, il bilanciere nel carico sulla pedana a 21 kg, l'altezza dei supporti è 13. Scire, Pollicino, Giuseppina, Polisportiere e Tantistica, Giuseppe Primo, in pedana. Grazie. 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 Piancero, tirogano 21, in pedale A, altezza dei supporti. Cortesemente Di Fazio, comunicare altezza dei supporti, grazie. Altezza dei supporti, 15 per Di Fazio Fondroni, cadito del bilanciere, 21 milogrammi. Di Fazio, in pedale, per rispottere il tantistico a Giuseppe Primo. Grazie. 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 Here. Grazie a tutti. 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 Donia Emanuela, polisportieri e tattistiche, Giuseppe Primo in pedana, 30 kg. Grazie. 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 Macri Roberta, polisportieri e tattistiche, Giuseppe Primo. Bilanciere, chilogrammi 63, altezza di supporti 12. Bilanciere, chilogrammi 63, Battisti, Olivia Rexfield, Milano, tentativo di record italiano di pesistica paralimpica, categoria 73, chilogrammi. Battisti in pedana. Grazie. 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 bilanciere chilogrammi 93 altezza dei supporti 13 bilanciere chilogrammi 93 tentativo di record italiano categoria 61 chilogrammi chilogrammi 93 bilanciere barbierato martina libertà sin movimento tentativo di record italiano categoria 61 chilogrammi barbierato in pedale grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti invidiano l'atleta barbierato martina libertà sin movimento salire in pedale con la penazione con 92 chilogrammi sollevati campionessa italiana assoluta e nuova record woman dell'italiana categoria 61 chilogrammi campionessa italiana assoluta grazie a tutti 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 con 30 chilogrammi sollevati nuovo record italiano in categoria 86 chilogrammi femminili di testistica paralimpica campionessa italiana assoluta 2016 di testistica paralimpica femminili di categoria 86 chilogrammi matri roberta di sottotitoli e statista di sempre primo premia santo l'oro e primo Grazie a tutti Grazie a tutti